Quello che segue avviene tra le 15 e le 16. Stiamo andando a fare un aggiornamento, sapete quando c'è? Nelle puntate precedenti Nelle puntate precedenti. noi facciamo nelle munnizie precedenti. Nelle munnizie precedenti. Chi c'è? Pecca, Parisi. Mi piacerebbe sapere, per esempio, dal comune o dalla Tecra, avere sul sito, per esempio, i giorni o gli orari dove è previsto lo spazzamento, così il cittadino controlla, Si autocontrolla. e dice guarda, è perché l'autocontrollo della società fa molto quando non ci sono risorse per poter controllare in maniera, diciamo. Emuliamo l'autocontrollo. Mettiamo online e pubblichiamo da parte della Tecra o del comune, pubblichiamo, diciamo, i turni dove deve essere effettuato il servizio di spazzamento, così almeno sappiamo dove viene fatto o dove no. Vabbè, andiamo a vedere questa villetta, Peppe. Quello che segue avviene tra le 3:30 e le 4 e mezza. Vediamo. Secondo me Vedi? questa è l'attività dei vicini o delle persone Qualcuno cittadine ha del luogo, potato perché puliscono e buttano qua, perché pensano che è organico, però poi- diventa concime, sì, oppure se lo vengono a prendere, no? oppure Sai? pensano che se lo vengono a prendere, certo. Pensando che essendo materiale organico, non inguino, Sì, non è potesse- tragico come la situazione che come la abbiamo visto plastica, nelle fa altre più parti. danno a un bicchiere di plastica che no una lapa Però di... poi diventa così. Certo, diventa e così. Il rischio che poi diventa Sì, poi perché- così, che poi lo incendiano Certo, e poi troviamo perfetto, questo, che ecco, diventa brutto poi. Nelle munnizie precedenti. Mi sa che l'albero si è spogliato da solo. L'albero di Natale si è spogliato da solo. Qua non si sa se hanno buttato la panchina o è un'installazione artistica. Pensavo che era una... Ragazzi, non sembra una panchina pubblica? Però se ci mettessero qua ciuchiova, Nelle munnizie precedenti. Ma tieni, facciamo finta di sederci lì. Allora Peppe, una volta per tutte, almeno per questo parco, vogliamo lanciare un appello all'onorevole Chetty Damande? Almeno questo, dai, perché compete lei, penso, o no? Purtroppo lo lanciamo lo stesso l'appello all'onorevole Damande. Chetti, aiutaci a far conoscere, perché la competenza, lo ripetiamo, la competenza è dell'amministrazione comunale, del sindaco. Ma tu sembra cercare il pelo nella piaga. No, ma il pelo io nella ho piaga. fiducia in questo sindaco, perché se arrivano gli appelli, se arrivano, diciamo, le notizie, le segnalazioni, l'amministrazione comunale, non dico se il sindaco occupato c'è Terenziano che è vice sindaco, Certo. e se non ci sono gli assessori, comunque ci sono i consiglieri, viceassessori. ma anche i consiglieri, non dico quelli addetti proprio al servizio e al lavoro che sono i dipendenti o i vigili urbani, ma ci sono quelli dipendenti dei cittadini che sono consiglieri, amministratori, che dobbiamo aiutarli a far conoscere la situazione, perché probabilmente, come sostiene Totò, può essere che non lo sanno, quindi perché noi dobbiamo avere può questo essere che non dubbio, lo no? sanno, non è che si può guardare i miei video loro, mica sono non lo sanno, costretti quindi noi a per questo guardarsi. chiediamo pure a Chetti, agli altri, a tutti Di a farglielo tutti, di sapere. farglielo sapere all'amministrazione, e così vediamo se la competenza è del comune, dei cittadini. Niente sindaco, no, non ve la potete scanziare, niente. Non ve la potete, ci ho provato io, mi dispiace, niente. Sindaco, consiglieri, tutti. Dire sempre, tutti. è inutile. Segnaliamo, Siete segnaliamo. spacciati. Nelle munnizie precedenti. Ma si sciuga.